ok amore, cos'è amore? è abbo api abbo, api mamma amore, che cos'è? un robò wow ma che bello chiediamo l'aiuto di papà papà si aiuti per favore con il robò suo piano piano boing anche buba è caduto wow mettiamo le batterie? si così vediamo che fa si aspetta eh ok abbiamo messo le batterie vediamo se lo sai accendere vediamo che fa wow dove va dove va dove va dove va mattia fermalo che ok sennò cade dal tavolo eh ma che carino ti piace amore? si evviva senti saluta un po' ciao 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 Totti ciao ciao Federico ciao ciao Robò Ciao